Amore, sei bellissima. Ti prego, dimmi qualcosa di più. Di più? Amore, sette bellissima. È orremmo. È più di sei. È orremmo. Io ti immagino l'oretta per te. Sette bellissima. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno. Mi scusi, senta, è qui che aiutate gli alcolisti? Sì, mi dica. Ecco, come si fa il mojito? Ma no, ma aiutate noi. Ma non in quel senso. Carca miseria, amore, ma oggi la macchina non parte. Eh, ma hai controllato le spie. Cazzo, dici che ci stanno seguendo. Sapevo. Dove le hai visti? Guarda dallo specchietto. Dove sono? Siamo troppo famosi ormai. Ci seguono ovunque. Mentre lo stavo dicendo, ho detto adesso mi dice, ci sono quelli che ci seguono.